suona un pianoforte suona un pianoforte una mano anonima lo percuote ed i suoni si librano forzando l'ostacolo del silenzio il silenzio evolve e copre ma una croma scappa fugge si inerpica e la mano lui sempre più assorto percuoteva il piano per far sorgere una sinfonia l'entusiasmo prevaricò e ormai l'ondata di note galleggia nei viali astratti senza tempo intrisi di nonsense l'alba riprese il suo raggio lanciando il suono laggiù verso la grande piazza può un uomo seguire l'astratta oramai impalpabile effimero organizza le gesta è questo il tempo della luce segue il nuovo l'anonimo si fonde e le sue virtù si inseguono mentre laggiù un nuovo seme viene piantato che sorriso dolce sorriso